Speranza, Cile, io ti ricordo, tra le grida dei compagni, tra i pianti dei gabbiani e le facce dei banchieri grasse al sole, Cile, io ti ricordo, e scendevano le montagne, vivevano le vie, i passi dei vendati, morìa nell'aria con gli alberi marciti l'odore della terra. A Santiago scende una nebbia di morte e la carne corrotta si agita nel suono di assurde parate. Io sono lontano, gambe estese per terra, nel sole di impotenza mi petto di essere vivo. Io canto la gente che muore senza rumore, le spighe del mio popolo secche sul prato. Io canto la mia solitudine, un inverno con l'acqua che chiama dal canale, nomi lontani e piume arrabbiate che volano alto. Ma la gente che se ne va, i piccoli parti neri, lasciano questa terra del più assurdo silenzio. E allora si vorrebbe che le nostre labbra bagnate come l'umà che lisciassero la strada, si vorrebbe che non gridassimo in alto la nostra rabbia omicidia. Io sono gente mia, ora è per sempre con i banditi e sono anch'io latitanti di parole, dietro i cespugli con l'arma in mano, la vendanera che copre lo sguardo nell'odio. Grazie